nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura che la diritta via era smarrita a quanto a dir qual'era e cosa dura e sta selva selvaggia e aspra e forte che nel pensier rinnova la paura tant'è amara che poco è più morte ma per trattar del ben ch'io vi trovai dirò dell'altre cose chi vo scorte io non so ben ridir com'io ventrai tant'era pien di sonno in su quel punto che la verace via abbandonai ma poi chi fui al pied un colle giunto là dove terminava quella valle che m'avea di paura il cor compunto guardai in alto e vidi le sue spalle vestite già da raggi del pianeta che mena dritto altrui per ogni calle allora fu la paura un poco queta che nel lago del cor m'era durata la notte chi passai con tanta pieta e come quei che con l'ena affannata uscito fuor del pelago alla riva si volge all'acqua perigliosa e guata così l'animo mio cancor fuggiva si volse a retro a rimirarlo passo che non lasciò già mai persona viva poi che hai posato un poco il corpo l'asso ripresi via per la piaggia diserta sì che il pie fermo sempre era il più basso ed ecco quasi al cominciare dell'erta una lonza leggera e presta molto che di pel maculato era coverta e non mi si partì ad innanzi al volto anzi impediva tanto il mio cammino chi fui per ritornar più volte volto tempera dal principio del mattino e il sol montava ansù con quelle stelle che erano con lui quando l'amor divino mosse di prima quelle cose belle si cabene sperar mera cagione di quella fera la gaetta pelle l'ora del tempo e la dolce stagione ma non si che paura non mi desse la vista che mapparve d'un leone questi parea che contra me venesse con la testa alta e con rabbiosa fame sì che parea che l'aere ne temesse ed una lupa che di tutte brame sembiava carca nella sua magrezza e molte genti fe già viver grame questa mi porse tanto di gravezza con la paura cuscia di sua vista che io perde la speranza dell'altezza e quale è qui che volentieri acquista e giugne il tempo che perderlo face che in tutti i suoi pensier piange e sa trista tal mi fece la bestia senza pace che venendomi incontro a poco a poco mi ripigneva là dove il sol tace mentre chi rovinava in basso loco dinanzi agli occhi mi si fu offerto chi per lungo silenzio parea fioco quando vidi costui nel gran diserto miserere di me gridai a lui qualche tu si od ombra od ombra od omo certo rispose mi non omo omo già fui e li parenti miei furon lombardi mantovani per patria ambedui nacqui su biulio ancor che fosse tardi e vissi a roma sotto il buono augusto al tempo dell'idea i falsi e bugiardi poeta fui e cantai di quel giusto figliolda anchise che venne da troia poi che il superbo ilion fu combusto ma tu perché ritorni a tanta noia perché non sali il dilettoso monte che principio e cagion di tutta gioia or se tu quel virgilio e quella fonte che mandi di parlarsi largo fiume risposi o lui con vergognosa fronte o degli altri poeti onore e lume vagliami il lungo studio e il grande amore che m'ha fatto cercarlo tuo volume tu sei lo mio maestro il mio autore tu sei solo colui da cui io tolsi lo bello stilo che m'ha fatto onore vedi la bestia per cui io mi volsi aiutami da lei famoso saggio che la mi fa tremar le vene e i polsi a te convien tenere altro viaggio rispose poi che lagrimar mi vide se vuò campar d'esto loco selvaggio che questa bestia per la qual tu gride non lascia altrui passar per la sua via ma tanto l'ompedisce che l'uccide e a natura si malvagia e ria che mai non empie la bramosa voglia e dopo il pasto a più fame che pria molti sono gli animali a cui s'ammoglia e più saranno ancora infin che il veltro verrà che la farà morir con doglia questi non ci barà terra né peltro ma sapienza amore e virtute e sua nazione sarà tra feltro e feltro di quella umile italia fia salute per cui morì la vergine cammilla e urialo e turno e niso di ferute questi la caccerà per ogni villa finché l'avrà rimessa nell'onferno la onde invidia prima di partilla on Dio per lo tuo me penso e discerno che tu mi segui e io sarò tua guida e trarrotti di qui per luogo eterno ove udirai le disperate strida vedrai gli antichi spiriti dolenti che la seconda morte ciascun grida e vedrai color che son contenti nel fuoco perché speran di venire quando che sia alle beate genti alle qua poi se tu vorrai salire anima via a ciò più di me degna con lei ti lascerò nel mio partire che quello imperador che lassù regna per chi io fui ribellante alla sua legge non vuol che in sua città per me si vegna in tutte parti impera e qui vi regge qui vi è la e io a lui poeta io ti richeggio per quello Dio che tu non conoscessi a ciò che io fugga questo male e peggio che tu mi meni là dove or dicesti si chi oveggia la porta di San Pietro e color cui tu fai cotanto mesti allora si mosse e io li tenni retro grazie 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 grazie